UNO Minchia lo sticchio Sta venendo qua, sta venendo qua, sta venendo qua Scusa hai finito? CENTOSETTANTAMILA CENTOSETTANTAMILA E UNO Si guardo ho finito adesso Vado a cambiarmi, non c'è problema Non c'è problema Vai dentro Ma che puce lasciato Non c'è problema Non c'è problema Non c'è problema Non c'è problema Ma che puce è problema La madonna che fucile, cazzo sei cacciatore? Che minchia Ma paghi doppio l'abbonamento? Ma paghi doppio l'abbonamento? Non c'è problema Ma paghi doppio l'abbonamento? Ma paghi doppio l'abbonamento?